Io e lui E lui siamo andati contro la ragione Abbiamo negato il fatto di non saperi amare Di non essere pronti Mi chiedo come potevo abbracciarlo e dirgli le giuste parole quando non hanno saputo farlo con me Mi piace pensare però che non sarà la fine Magari lo rivedrò sotto un bel ciliegio a marzo Quella certezza che le nostre anime convaggiano Così io avrò la mia libertà, no? Come lui la sua Battisti in uno dei suoi testi diceva che quell'amore sapeva di pianto e di sale Ma sentiva che valeva Ecco, è così triste pensare di non doverci ricadere, di stare attenta Forse sia Anna ha ragione Basterebbe trovarci il lato prezioso Su questo amore non consumato Al punto è che non voglio farmene una ragione No L'ho portato in alto Distinguendolo, non facendolo risultare scontato Perché non lo è Ho sempre creduto in lui, nel suo essere Sin dal primo momento Siamo uguali Noi siamo uguali Stessa crisi, stessa profondità Stessa incapacità di amare Io mi evolvo Lui Non lo so Stessa crisi, stessa profondità di amare